Sficchia ma è passata qui come un fulmine Sficchia ma è passata a via Via via! Via! Sì, prima che qui arriva finisce la gara E il risultato? L'abbiamo via! Il risasso è stapparato! Che tu sei descansato! L'hai filmato Branche? Minchonchino! La tecnologia da Giovanni È duvito Un'impechita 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 Stai Stai Statut Un'impechita Tutto a posto? Sì, sì, sì È partita proprio Eh, non ci ho fatto a tenere Tu hai partita qui, quando siamo usciti? Sì, comunque salivi forte, boia Ma fortissimo, più delle altre Spaccato l'asso allora Adesso la rampa qua Bua Insomma, cioè, sinceramente ti fa un po' senso Perché dicevamo che ce l'hanno fatto Ahi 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 Ahi, subì più ne fa se è più che a quattordici poi a cinquantuno Ah, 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 ah. Ma un salve giù? C'è un salve giù? Grazie a tutti.